Partiti in questo istante, Savoia battipagliese è appena cominciata Punizione, sono sulla palla, sulla tre quarti, Manzo e Gatta Vediamo chi dei due riuscirà a battere via Attenzione, la Tota uccese, impegna subito Maiellaro Grandissima parata di Maiellaro Francesco Scarpa prova il passaggio in aria per il De Stolbo Che aggancia dei costretti ad uscire Allarga per Panariello sulla sinistra Ancora un cross di Panariello, rimpallato Ma c'è Deliguori che tenta in qualche modo di riaprire l'azione C'era in fuorigioco Del Sorbo, prova a recuperare la Scarpa Che riesce a deludere l'intervento da parte di un difensore della battipagliese Scarpa, prova la conclusione Avrebbe potuto vedere al centro, c'erano Del Sorbo e Tiscione Non trema Maiellaro, lo scugnizzo di fuorigrotta Che lancia adesso in avanti per Del Sorbo Del Sorbo ancora per Carotenuto Carotenuto, dentro per Scarpa Scarpa, il tiro, Rete, Rete Francesco, Scarpa 1-0 Il Savoio è passato in vantaggio Ottavo minuto di gioco Sblocca Francesco Scarpa L'uomo più atteso Ha sbloccato la partita Grandissimo passaggio di Carotenuto Che prova ad allungare per Del Sorbo Ancora Del Sorbo Può allargare sulla destra per Tiscione Tiscione Prova il doppio passo Tiscione in profondità per Carotenuto Carotenuto allarga per Petricciolo sulla destra Petricciolo si aggiusta il pallone Dentro non ci arriva Del Sorbo La palla viene liberata Ma c'è ancora Tiscione al limite Tiscione può liberare il destro Rete Rete Tiscione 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 2-0 Savoia L'arcere Tiscione Il folletto palermitano Buca ancora bianco 2-0 per il Savoia Battipagliese come un pugile suonato in questo momento Non ce n'è per nessuno questa sera al giro Tiscione con un sinistro Ancora Stendardo Spazza in avanti E c'è Carotenuto Che dal giocatore di Beach Soccer Qual è? Riesce a Attenzione Del Sorbo Del Sorbo Con una conclusione da oltre 30 metri È impegnato Bianco che non se l'è sentita Per il Savoia 26esimo 2-0 In avanti ancora Del Sorbo Colpo di testa Carotenuto Carotenuto Rete Del Sorbo per Carotenuto 3-0 26esimo minuto Non ci credo Non ci credo Un tris bellissimo per il Savoia Carotenuto Si iscrive anche lui al Festival del Gol Ed è festa per tutti questa sera È festa per tutti Carotenuto Su Assis Da parte di Del Sorbo All'ennesima spizzicata In favore di un proprio compagno Carotenuto Ha bloccato il pallone Poi con un tiro secco Ha messo nuovamente alle spalle di Bianco Ha mutolito Squillante Fermo in panchina Calcio d'angolo Adesso il secondo anche per La Battipagliese Che andrà a battere Con Gatta Gatta prova il tiro Maiellaro Maiellaro Blocca Panariello Il lancio lungo A cercare ancora Carotenuto Liscia ancora Un difensore della Battipagliese Del Sorbo Di testa per Carotenuto Carotenuto Tiro Traversa di Carotenuto Tiscione Sbaglia Tutto solo Carotenuto De Liguori Che è veramente ovunque Un po' come il suo compagno Gargiulo Una partita veramente perfetta Fino a questo momento Ancora Scarpa Vede Carotenuto Carotenuto A spazio Carotenuto Tiro Carotenuto Carotenuto 4-0 In 31 minuti 4-0 Carotenuto Gioco Tiscione Tiscione Servito Carotenuto Dentro Tiscione Sbaglia A porta vuota Tiscione Ha sbagliato A porta vuota L'arbitro Ha fischiato La fine del primo tempo Infatti sì Primo tempo Terminato Qui allo Stato Giro 4-0 Per il Savoia Salpino Passa per l'argentino Olcese Olcese converge E passa Ancora Gatta Gismondo Gatta Prova a passare Al nuovo entrato Boldrini Scambio con Olcese Attenzione Alleruzzo Palla fuori Che occasione Per l'abbatti Paese Al 31esimo Il cross Dentro Per Meloni Palla lunga Ma c'è Scarpa Attenzione Scarpa Troppo forte Il traversone Per Longo Attenzione Però c'è ancora in aria Di rovesciata Del Sorbo Non ci arriva Per poco Meloni Il primo tempo Da consegnare ai posteri Per gli uomini di Feola Vediamo a Dionis Prova ad entrare in aria A Dionis A calcio di rigore Vediamo Olcese Segna Olcese C'è quasi arrivato Maiellaro Che è indovinato Alla sua destra Gol della bandiera Quindi per la battaglia C'è tutto solo Meloni Scarpa Dentro per Del Sorbo Del Sorbo Parata di Bianco Ancora Non vuole inferire Però attenzione C'è il cross Attenzione Per Longo Longo Servito Ancora Longo Longo E ancora Del Sorbo Ha servito Longo Cross di Petricciolo Petto Del Sorbo Per Fabio Longo Che mette ancora Le spalle Di Bianco 5 a 1 Qui allo stadio Girù E Longo Viene a raccogliere Tutta l'esultanza Della tribuna Partita finita 5 a 1 Che lezione Alla battipagliese E 5 Convinto anche Di Vincenzo Feola Al suo primo sorriso Stagionale Probabilmente È la prima volta Che vedo sorridere Feola In tutta la stagione La buttata via E l'arbitro In questo momento Sancisce La fine Della partita Savoia 5 Battipagliese 1 Ciao sencilla Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti.